Porco l'ama Ragazzi Scegliamo un attimo Madonna Mi sponata tutta la gente Sì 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 Vai vai Sto modificando la sensibilità No madonna Scegliamo una bandiera E andiamola a prendere Allora Vai vai Tu dove sei scusa Non sei ancora sponato Ok io direi di andare subito in B Loro sono in C Potrei mettermi a cecchinarli Perché tanto sono nella mia direzione Quindi Vai dove sei Io ti seguo Io ho messo uno Uno Oh Non ho capito ancora come funziona Ci sono tutti davanti al Ma aiuto Tutti quanti quanti Ma qui non è Mille Perché sono tutti quelli che sono sponati Mi sono tornati davanti Non li vedo Una sparatoria Io lancio una granata random Leo fuggi Ve l'ho preso un altro Ma sai che ti lancio un medikit qua Per il sicuro No Va bene due Senti ma dobbiamo andare di squadra Aspetta che ti diranimo Aspetta aspetta No sono morto No perché sei morto Ti stavo iniettando io Si spono vicino Si spono vicino Ok Sai che lascio un nemico di certo Sono sparato affiancati sul mio cadavere Sono risuscitato Andiamo in C Alla andiamo su C O su B No andiamo su B Leo E' più lontana E mi sa c'è più vicina Poi vado una latta qui si avvicina Quindi Andiamo Vai vai Aspetta io ho lo sniper Quindi mi metto A guardare da lontano Ma cosa mai è Assassin's Creed questo gioco Come stai saltando Ovunque Sono davanti Ci fermo un po' Tu stai un po' più indietro Avanzi C'è un nemico C'è un nemico Albe c'è un nemico Una granata Una granata Mi ha ferito Sono morto Ti rianimo Ti rianimo Ti rianimo Si si vai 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 Grande E là davanti Oddio oddio Sto cambiando arma Aspetta l'ho visto E qua e qua Io ho la pistola come arma Cavolo ragazzi Pensavo che L'ho visto E qua nella porta Albe nella porta Albe nella porta L'ho ferito Scappa scappa Nasconditi Aspetta che l'uccido Aspetta Senti aggiriamo la casa Aggiriamo la casa Vai l'ho ucciso L'ho ucciso Mi stanno sparando Sono morto Leo devo ricaricare No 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 Devo cambiare arma Non posso giocare col cecchino No no Non sono riuscito a ucciderlo Raga io non riesco Ma anche tu sparì con R2 Leo Sì è difficile Non siamo più abituati ragazzi Io metto assalto Anzi metto Diciamo Medico Vuoi tu il medico Allora io metto assalto Ascolta spawniamo Solo lo spawn Puoi stare vai Spawno lo spawn Vai sono spawnato da te Mi fa spawnare da altre parti Vieni Sono dentro di te Ok Ci stanno arando ragazzi Ci stanno massacrando Andiamo a prenderlo infatti Vediamo se il nostro lavoro di squadra Che di certo non è lo stesso Che possiamo fare su code Però Possiamo provarci Allora Il primo è che secondo me C'è uno che sta stazionando qua in C C'è un nemico C'è un nemico albe Là nella porta Dove? Sai dove c'è l'ammazzato prima? No no Si porticato Strati Strati Temporeggio Temporeggio Dietro albe Ma porca puttana Dietro dove? Dietro è nella porta della casa C'è la Siete muro contro muro Siete L'ho ucciso L'ho ucciso io Un altro Un altro Un altro Vai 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 No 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 Ok l'ho ucciso L'ho ucciso Spano a fianco se riesco Ti prego Ce l'hai il medico per curarmi? Si ce l'ho ce l'ho Sono qua dentro Nell'angoletto della casa Te l'ho buttato qua dentro la cosa Dove? Ok grazie Andiamo Andiamo dove? Su B? In B No è pieno di nemici Ovviamente ora morirò io Perché mi sparano in due Ma porca di quella troia Oh ma mi davoltimano tutti eh Non ho ancora beccato Nella situazione in cui c'è uno da solo Ma qui è sdraiato? Aspetta Cioè ragazzi L'ha malaganto E si conferma No no mi sto Vorrei mettere nella porta Non ce l'ho fatta Oddio dio Albe sono stato Un nuovo ferito Leo ho l'1% Ho l'1% di vita Aiuto E qua dietro uno Ho l'1% Ho l'1% Fermo fermo Curami Te l'ho buttata Aspetta ne ve uno dietro Entrato sopra Non ci ha visto Non ci ha visto Ah non c'ha fiamme Leo Ma porco Porco Io fumo C'ha dato fuoco A me ha dato fuoco dalla casa Non vorrei dire Ma da sopra la casa Mi ha dato fuoco Poi si apre la porta Ok Ah porco Spano a fianco Un amico Come ha fatto a non uccidermi Non posso spararti a fianco Non puoi? Vai ora puoi Ora puoi Ora puoi No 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 Eh si perché ero in combattimento Ora non lo sono più però Albe ti giuro che Quattro volte che spono morto Con la gente che sta già sparando E sono sparato al mio spawn Leo ci serve il gioco di squadra Vieni Sì sì ma non è il gioco di squadra Se spono morto Ok sono a fianco a te Guarda di nuovo Ne abbiamo uno a fianco albe Te lo spotto Spottamelo Non lo vedo più Qua è mezza l'erba Voi seguire qua sopra Ah no Io andrei in B E mi sembra più intelligente No perché mi sembra T'ora che non hai più il cerchino Vai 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 Ti seguo Che cazzo che spara Non so ma io ho fatto Un sacco di kill Gli tiro una granata dentro L'ho tirata male E rimbalzata Oddio Oddio Un altro Uno qua Uno qua Dov'è L'ho fatto esplodere col C4 L'ho ferito anch'io con la granata Quello là Oddio Curami Leo Curami Vieni che ti ha punti tanto L'ho buttato qua Oddio nemico Oddio l'ho ucciso Porca troia Vai vai l'ho ucciso Prendi Pensavo fosse un alleato Sai Andiamo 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 Ok io mi sdraglio qua Aspetta stiamo prendendo B No ma Dov'è il nemico Dov'è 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 Il mezzo all'erba sdragliato Sulla bandiera Vai l'ho ucciso io L'ho ucciso io Ti spona a fianco se riesco Eh ho sette munizioni Come faccio Non posso sponare Tanto sto per morire C'è la vita Eh sì ho vita ma non ho munizioni Eccolo uno è laggiù Madonna ragazzi la pistoletta è più imprecisa di No Non manco un ubriaco Oddio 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 c'è uno là in mezzo Eh ragazzi io devo farmi uccidere quasi quasi Oddio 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 Sono tre Ne ho uccisi Ne ho fatti tutti Ti ha aiutato anche io Sono morto C'è un altro c'è un altro Sì sì Uno è sopra la casa albe Eh ma anche io sono sopra la casa Aspetta che No no eh mi ha ucciso Mi ha ucciso Però vabbè ha fatto bene uccidermi Perché non avevo più munizioni Quindi va benissimo così Ok io spawn allo spawn Ok abbiamo Due bandiere Eh ma ce la stanno fottendo una mi sa Ragazzi forse ho messo Impostazioni sbagliate Per il Per il Vabbè dobbiamo andare in B Vabbè A me sto stavendo in qualità Non ottimale però Aspettate che Madonna Ok arrampicati Sono i tuoi te Corri Ho paura di queste pa E più di nemici albe Uno Ti si è messo davanti Albe un altro albe aiuto L'ho ferito ma Ma da dove cazzo sono Dietro sotto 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 È sotto di te uno Ti sta tirando qualcosa Eh mi sono sdagliato infatti Aspetta che Io metto assalto ora Ok io non ho vita Però pazienza Perfetto andiamo Vai vai l'ho ucciso L'ho ucciso L'ho ucciso Sento passi però Ma Chi è che mi ha sponato Ho smesso di spawnare A fianco a te te lo dico Non spawnare più No perché c'è sempre la gente attorno Quindi Cambiamo Non è morto Non è morto Ok ora è morto No non è morto ancora Aspetta Eh alleluia Non moriva più raga Quello là Io sto facendo un devasto incredibile Non so come Non so perché Perché andiamo in B Vai vai Io sto facendo schifo A livelli Vai vai Se facciamo triple cap Magari riusciamo a pincer Scandalosi Dove sei? Eh sono verso B C'è un in mezzo alla strada L'ho visto In mezzo a quale strada? B No no ma sto No la casa è piena Leo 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 Ci sono tre in casa Uno piano terra Uno primo piano Uno ultimo piano Sai che ti nasco vicino eh Oh cazzo in due Uno vicino a B Dai aspetta aspetta Occhio è dentro la casa ferito Allora dove sei? Allora vediamo se è morto Ah si è morto Spawn a caso Sono spawnando di C Eh io sto spawnando Anche io sono su C Dai sono con te Ok andiamo Devi andare di squadra Devi andare a prenderci B Vieni Vai vai Fai mi strada tu Stai attento qua Che non ci sei Tradotto vai a morire per primo Ah se io faccio Ecco le croce Non ho visto uno Siete qua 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 Spotta lì Oddio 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 c'è un'altro C'è un'altro c'è un'altro c'è un'altro C'è un'altro c'è un'altro Apriti i port Fatti tutti e due Let's go Le hai fatti? Sì tutti e due Buono Bastardi Andiamo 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 Seguimi Vai vai sono dentro di te Cavalca scavalca C'è uno c'è uno Porco Sono due Due albe due Tira lì qualcosa Tira lì qualcosa Gli ammazziamo sofferiti Vai uno l'ha ucciso C'è l'altro lì Ce ne sono ancora due Leo Attento Uno qua preso Ho poca vita Sto facendo il giro All'altra parte Anche io sono ferito Ok li ha abbassati comunque È libero la zaa C'è un altro c'è un altro albe Ho sbagliato lanciando il c4 Sai Preso C'è un cecchino Un cecchino Dove lo vado? No no un cecchino È un bastardo Si sta pushando È fermo dietro il muro Sono due albe Sono due Sono due davanti Vai uno l'ho fatto L'altro Ho drop shottato Ho drop shottato Ho drop shottato Vai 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 ce l'ho fatta Fortissimo Non mi faccio sponare Aspetta Ma ora puoi Ora puoi Perché è finto il ganfo Non ho provato Quando avevi finto il ganfo Non mi faccio sponare Devi aspettare troppo Sta laggando Mi ha portato tipo indietro nel tempo Ho camminato strati indietro Ti giuro Aspettami che arrivo L'ho ferito No non conviene stare in quella zona Perché hanno gli assalto Io c'ho la vita indietro Tu dove sei? Mi sparano Leo Mi sparano Atento Oh merda sono morto Tu lo dico Minchia Sai dove eri tu? L'ho ucciso L'ho ucciso C'è un altro c'è un altro Gloria No dai Stavo ammazzando lui Mi ha ammazzato uno Ok sponifica a me Vai comunque li stiamo tenendo testa Sai che dobbiamo fare? Andare in una casa e camperare E questo che si fa Andiamo a camperarci Tipo andiamo a camperarci in B Ok Però non so se abbiamo le munizioni Cioè le armi necessarie per farlo C'è un tizio che sta camperando Sul bordo della map No sei morto Leo Eh sì Minchia erano in 3 Io li beco sempre in gruppo Noi non posso Se riesco a prendere Se riesco a prendere B Ok vediamo un po' Ok è morto quel tipo Io sono spawnato su C Ti spawno a fianco vai Ci sono Ok andiamo Attendo che se non arriva qualcuno qua vicino Sì sì Ci aggrediscono ora Ah appunto dietro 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 Non so non so è da dietro Dove Cioè ma ti non ti ricordo che spawno con la gente a fianco Non si sa come si è possibile Cambiamo bandiera Dobbiamo difenderla però C C scusa Eh andiamo su Abbiamo B tanto sti cazzi Vai sono spawnato su di te vai Ok andiamo Quanto manca? Sono in B Oddio stiamo per Ce la facciamo forse a vincere sai Sì sì le abbiamo cambeccati Dovevamo mantenere B però Aspetta no stiamo perdendo B sai Stiamo bene su B Ci sono dei nemici su B Leo Non ci dai punti di B sai Attento che ce n'è un nemico Dobbiamo ucciderlo Dov'è il nemico? Non lo so Eccolo No no è dentro la casa Mi ha ucciso Dove sono io? Dove sono io? Dove sono morto io? E dietro dietro il cassone Dietro il cassone Ti prego uccidilo Leo No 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 che se no perdiamo Perdiamo se no abbiamo una sola bandiera Se no non ci dai punti Ma mi lancio in B La contengo io Eh no abbiamo perso mi sa Per poco abbiamo perso No la sto contendendo io Sto salendo nella casa Alla ricerca di quel figlio Ma l'ho ucciso L'ho ucciso io Eh però abbiamo perso lo stesso No no ma dov'è? Di così poco ragazzi Cazzo Vai comunque ragazzi Ho fatto abbastanza schifo Ora guardiamo le statistiche E poi concludiamo il video 13-16 ho fatto Che merda Dove lo vedi il risultato? Tabella punti Eccola qua Tra l'altro non l'avevo mai giocata comunque Io ho fatto 17-6 Attenzione Lama da Ganto Fortissimo Comunque ragazzi Nello scorso video Ho fatto proprio schifo Ci siamo un po' Con ripresi in quest Quindi ragazzi Per questo video è tutto Vi porto altri video Su Battlefield 1 In questi giorni In attesa di Infinite Warfare Record 4 Quindi ragazzi Porco e Lama a tutti Qua da Lama e Velox è tutto Ciao raga Porco e Lama Ciao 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 Ronesexy Porco e Lama